mood perché a questo punto, oltre ad avere qui al mio fianco Capitan Freedom, che è già tutto un tutto dire, ti abbiamo presentato poco prima. Merci. Come vedi, capitano, abbiamo il piacere di avere qui un pianista per questo finale del salotto. Signore e signori, un applauso per Alberto Cipolla. Grazie mille. Grazie. Ci tenevo a fare una cosa stilosa bene, quando arrivavi grande. tu, capitano, anche perché noi dobbiamo parlare di cose diciamo importanti, Roby T. Noi dobbiamo parlare di cose un po' più prosaiche, anche se hanno a che fare sempre con la musica, perché Certo, perché insomma poi lo diremo con calma, parleremo di roba forte. Adesso non distogliamo il nostro artista che deve cominciare. Il momento tu mi insegni no, che il chiediamo momento. a Messer Cipolla però di fare una cosa anche taumaturgica legata diciamo al meteo. Al bel tempo. Esatto, Sì. come fa sempre Teremi, se c'è un pezzo diciamo che apre il cielo, Che ecco, apre se il puoi cielo, partire che- con un pezzo che apre il cielo noi siamo contenti, però Scaramanticamente un pezzo che si intitola Foggy Day. Vedi, pochi idee, bravo, Magari- è bravo. una cura omeopatica Magari questa. porta bene. Sì, Meno sì. per meno potrebbe fare più, Esatto. cominciamo e non perdiamoci questa possibilità di sentire e vedere in questa maniera la Piazza Vittorio. Ma anche. certo. Grazie ad Alberto Cipolla. There's no reason to put the blame on you. People talk, but words are like a river. Water flows, it wets your skin. But take a warm hand and you can wipe it dry. It's been a foggy day, just a foggy day. It's been a foggy day, nothing more. There's no need to play the part of compromising judge. It's your own trial. Blood is meant to flow into the veins. We're not meant to fly and glide. It's been a foggy day, just a foggy day. It's been a foggy day for you. It's been a foggy day, just a foggy day. It's been a foggy day, nothing more. Dry your eyes for all the rain which falls. It's been a foggy day, nothing more. Like the winter, followed by the spring. It's been a foggy day, nothing more. Take a seat, just reward yourself. Leave the word outside so you can learn something. You've seen your weakness, you know what you're worth. Take the path to know yourself. It's been a foggy day, just a foggy day. It's been a foggy day for you. Pain is not
Alberto Cipolla, noi capitano, il discorso nuvole? guarda, No, vediamo va dei bene. bagliori che non sono per niente rassicuranti, però insomma cerchiamo di procedere anche perché abbiamo ancora lo streaming diciamo in corso, quindi dobbiamo andare sì. avanti. Diciamo, capitano, io l'abbiamo presentato come pianista ma anche come cantante, C'è ci una sei voce, rimasto, è vero. ero lì, poi sai, è sempre non così conveniente fare dei paragoni, però questa voce così calda, Cosa ti ha velluta, ricordato? mi ha ricordato tutta una scena Tutto un momento. cantautorale americana, bravo Alberto. Esatto, E la esatto. scelta dell'inglese, devo dire, ti viene benissimo, ma Ci ho lavorato un po' sulla pronuncia per riuscire a essere coerente e corretto. La scelta dell'inglese perché in realtà prima del secondo disco che ho fatto, che è uscito poco tempo fa, la maggior parte dei miei brani, e ora sono forse il 50%, è strumentale. Quindi il discorso è perché quando canto devo ridurre la possibilità di essere capito, cioè se io faccio una cosa strumentale Certo, è universale. ovunque diciamo. tu sia, che esatto, quindi l'idea era di fare qualcosa che fosse accessibile universalmente il più possibile, quindi Quindi l'inglese. diciamo l'ha fatto per l'accessibilità, se possiamo così sì. parafrasare, per l'accessibilità. diciamo un pianista ecumenico. Un pianista diciamo ecumenico. Allora Alberto, e noi scusa se siamo così un po' trafelati, però effettivamente cominciamo ad avere un po' di preoccupazioni. Qual è il prossimo brano che è in scaletta? Il prossimo brano è Children. Children, questa è Children, Alberto Cipolla. Tra l'altro, diciamolo, c'era una bambina stupenda che ballava sulle note di Foggy Day di Alberto Cipolla, quindi Children mi Cassa sembra fagiolo. sì, la degna prosecuzione. Jean is walking down Fifth Avenue looking at her feet. Joel is standing upright at the corner of the street. Streets are much too narrow to hold everyone's distrust. A glancing look and now she's careless dancing to his hands. Running, soaring from the sidewalk.
Grazie mille.